Infatti sto dicendo che il prezzo dell'escursione lo sapete stasera perché non lo so nemmeno io. Più o meno 12,45. Un'altra raccomandazione. No, domani dovete mangiare prima, quindi dalle 11:30, 11:15 già mi sembra che è aperto il ristorante. Questo lo troverete scritto anche sul programma del giorno. Quindi mangiate prima, anche per chi ha i bambini soprattutto, perché dopo molti si lamentano perché arrivano alle 5 e non c'è niente aperto. Quindi mangiate prima e poi ridete dopo. Uscite. Anzi bevete dopo perché è meglio che mangiate prima e poi a bere. Ok, se qualcuno ha qualche altro dubbio, qualche altra domanda da farmi, lo può fare o taccia per sempre. La signora già si è innamorata, cioè io quando canto si innamorano, scappano. Scappano. Lo togli una curiosità. Prego cara, sono single, signore. Allora, guarda, sono un bel ragazzo ma non mi interessa, che non sa abbastanza di uno, guarda. Ah, ok. Credimi. Ascolta, io non so perché non riuscite, la terza crociera che facciamo è sempre la sera tardi, ma perché non riuscite a programmare il lavoro, diciamo un giorno per l'altro, come fanno tutte le persone cristiane? Signore, perché siete 3.000 persone. Non è facile riuscire a... Non è facile, è il vostro lavoro, cazzo, No, non ho capito, no. Scusa, man mano che avete il gruppo fatto, io capisco gli ultimi che non sapete magari se fate il pullman eccetera, ma man mano che avete un pullman o una lancia, chiama quello che vuoi, potreste già organizzare l'orario, non lo so io. No, l'anno c'è, alle 7 già c'è. Lei se alle 7 viene all'ufficio escursioni, c'è. Alle 7? Sì, alle 7 stasera, lei viene là, già ce l'ha Allora davanti. stasera saremo lì alle 7. Ok. Quindi sarà 40 persone davanti. Ok, alle 7 già, alle 6... È la fregatura che hi 40 persone lì che aspettano. No, noi alle 7 già abbiamo l'orario di partenza, siamo il punto di incontro. Solo che Perché capisci che per esempio noi che siamo un gruppo, tutti vanno in stanza e lo trovano a tarda serata, capisci? Se però alle 7 c'è, avere una coppia almeno, che da poterlo dire a cena, che ci organizziamo per il giorno dopo per trovarci. No, ma non è nessuna cosa, basta che dalle 7 in poi, 7 e mezza, poi dipende da... Noi lo mettiamo davanti al desk. O lo chiedete a noi che lo sappiamo, comunque alle 7 già si sa. Non male che se viene adesso alle 4, alle 5 non lo sappiamo ancora. Perché dipende a che ora arrivate. Internazionale. E si capisce per un ballo francese. Voglio mangiare. Istio paese lo sola. Istio paese lo Non spaventalo, no. Istio paese hanno tutte parole. Su dolce e su amara. Su sola parola amore.